Per la serie Il mondo di Quark, ecco a voi il geco. Ho catturato questo geco che mia mamma chiama Jackie all'inglese, appunto nella camera da letto di mia mamma. Con grande sprezzo del pericolo e molto sangue freddo l'ho catturato e l'ho messo in questo barattolino. Ora l'ho portato qui e lo vorrei liberare. In casa non lo posso tenere perché Gae lo mangia. Guardate com'è bellino. Adesso lui fa il morto dalla paura. Guardate che zampini che c'ha. Riuscite a vedere questi bellissimi zampini? Solo che non si muove. Ecco, è andato. Ciao Jackie, ti ho salvato la vita. Ciao Jackie, dov'è? Dove sei?